Ciao a tutti ragazzi, in questo nuovo video dove spiegherò come fare una spada, una pala, un piccone e un'ascia. Non importa il materiale, l'importante è che io per ora ho preso il ferro, ma comunque si può prendere anche altri materiali. Allora, intanto dobbiamo prenderci un banco da lavoro, io già l'ho messo. Comunque vi faccio vedere come si crea. Si crea così, avremo il tavolo da lavoro. Però per ora non ci interessa. Quindi iniziamo con i bastoni. Per fare i bastoni intanto serve mettere due assi di legno in questo modo e avremo i bastoni. Per fare la spada dovremmo mettere un bastone qui giù e poi due lingotti di ferro, così, e otterremo la spada. Invece per fare una pala dovremmo mettere due bastoni e un lingotto di ferro oppure altri materiali come ho detto prima. Ok, e poi per fare il piccone ne dovremmo mettere tre. Ciao a tutti ragazzi, in questo nuovo video che sarà una serie dove faremo la modalità sopravvivenza. Dovremmo metterli così. Bene, intanto creiamo un nuovo mondo. Ok, e si va da qua. Nuovo mondo lo chiameremo tutorial. Intanto lo chiamo tutorial. Ci vedremo al prossimo video. Vabbè, nuovo. Anzi, così. Poi modalità sopravvivenza, qua potremmo cambiare la modalità, ma noi la lasciamo sopravvivenza. Altre opzioni nel mondo non ci interessa per ora. Bene, c'è un nuovo mondo. Aspettate che si carica. Eccoci. Siamo spawnati in una foresta. Perfetto. Per prima cosa, come molti sanno, per prima cosa dovremmo prendere la legna. La legna è essenziale, è il materiale primario. Però è anche, quando uno prende la legna, è anche la parte più noiosa. Purtroppo. Certo, per ora la prenderemo con le nostre mani, ma in futuro quando avremo gli attrezzi ci faremo un'ascia per prendere la legna. Intanto la prendiamo così. Per ora stoppo il video, così almeno non vi faccio aspettare questa parte noiosa. Ok, ho già preso un po' di legna e adesso abbottiamo quest'albero e andiamo a trovare un bel posto dove mettere la casa. Ok, abbiamo finito. Abbiamo ok. Io avevo, siccome mentre avevo messo in pausa, avevo trovato qua questo posticino che è molto carino perché c'è pure mare, sabbia e poi qua è vuoto ed è pianeggiante. Quindi intanto per avere, non possiamo usare questo legno per costruire, ce lo potremmo pure usare, ma ce ne vorrebbe tanto, troppo. E quindi intanto ci costruiamo un tavolo da lavoro. No, lo specchio è fatto. Mi serve, dobbiamo mettere su fabbricazione, dobbiamo mettere il legno di quercia e così ci darà gli assi di legno. La prendiamo però da, andiamo un bel po', 64 al massimo. E con questi assi di legno potremmo costruire il banco da lavoro, che è essenziale. Non scompare, ok. E niente, piazziamo il banco da lavoro qua. E intanto costruiamo le fondamenta della casa. Non sarà grandissimo, però beh, facciamo così.
questo. No, facciamo così. Per ora è piccola, le cose piccolissime. Poi non ho più legno e più cose, le ingrandiremo. Lo facciamo anche di 4. Ok, il legno è finito e ce ne facciamo altro. Ok, continuiamo e l'ho buttato, vabbè, così. Mi sono scordato di fare lo spazio per la parte. Ora la faremo. Ok. Facciamo la porta. La porta si fa così. Facciamo 2. Così più bello. 2. Ecco. No. Perfetto. Qua. E qua. Facciamo l'altro piano, quindi mi ho scordato. E dopo faremo tutto. Ok. Perfetto. Facciamo il tetto. Speriamo che ci basti, sì, ci basta. Sono da 4, preciso. Allora. Così, così, così. Ok, va. Ora è tutto. Vabbè, allargato. Per ora è tutto. Per il primo episodio è tutto. Abbiamo costruito la casa. E domani, vabbè, domani, prossimo episodio faremo altre cose. Ciao.